Ciao ragazzi e buongiorno, benvenuti in un nuovo video Oggi parto per Milano, soltanto vi racconto al volo un aneddoto mentre bevo il caffè Sono partito alle 2 per prendere Marco, l'ho riportato a casa e ci ho messo circa 2 ore Perché era a 50 km da casa e già mi sono fatto 100 km Sono tornato, mi sono preparato la valigia che non avevo ancora preparato Ho finito adesso, sono le 5 e adesso parto E niente, questo sarà un viaggio della speranza perché con mezz'ora di sonno Sì perché dormivo solo mezz'ora, dovrò arrivare a Milano Sarà una bella avventura Ciao mamma, io parto, stavolta non lo faccio l'incidente Tiè, tiè Come devi andare a Milano, ma vieni a Roma Nord a prendere i tuoi amici e c'è già la nebbia Fatto Perché sei così piena di roba, Giacomo? C'è già la macchina in piena, vabbè Non arriveremo mai Sì, sono già arrivate Ok, siamo arrivati? Sì, sì, la nebbia Siamo partiti da 5 minuti e c'è più nebbia La nebbia dice che siamo arrivati È fia la nebbia Da là non siamo più arrivati Cazzo Vai Marco, Marco Let's go Nudo Seguitemi su Instagram E lì seguitevi su Instagram Che cosa devo cercare? Collana di perle Su Google? Su Google e su Wikipedia nelle disimplicazioni Collana di perle, una collana composta di perle Collana di perle, commenta che si divise in diversi frammenti piena di precedere su Giove nel 1994 Collana di perle, atto sessore in cui un uomo gli avvola sopra o vicino al collo di una persona Ma perché mi fai leggere questo e basta, andiamo Dobbiamo ripartire, che il primo stop è stato dopo un'ora È stata una pausa veramente corta Andiamo Ok, andiamo Eh sì Ma manca Marcolino Dove è finito? Dove è finito Marcolino? Non è andato Marcolino, non è pesciato affatto No, aspetta, aspetta, questo può essere un problema Cazzo, prima c'era, regà È rimasto in macchina C'era, regà Non ho capito Io direi nel dubbio andiamo avanti Boh, vabbè Dobbiamo partire Giovanni, parti Vabbè, regà, Marco è sostituibile Da Marco se ne andate, non ritorna più Non ritorna più Sarà il nuovo Marco Ma è vero, lui è il nuovo Marco Sarà il nuovo Marco Eh, però si chiama Marco Siamo montati in un tunnel È durato parecchio questo tunnel Ci siamo ritrati con la neve Ed era il tunnel della droga E la neve e la coca Però siamo qua in alto Nooo Brace yourself The winter is coming The winter is coming The winter is coming The winter is coming Basta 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 Sto facendo pipì Questa è la giusta pausa di questo viaggio Vediamo il tuo Mikat no Kokui Devo tenere la telecamera e lanciartela Oh No Mettate la manica E niente Ci siamo fermati solo per fare questo video Giacomo Ora che ci siamo fermati a fare questo video Sai chi è che piacerebbe questo posto? Eh A Marcolino A Marco Dov'è a Marcolino? A orto Cazzo di ce n'ha fatto Marcolino è meravigliosa però Si scivola Se solo ci fosse Marcolino ad aiutarmi Anni Eh Cosa? Questa è la felpa di Marcolino Ma come cosa ci fa qui? Marcolino Marco Marcolino Come sei? Marcolino La sua felpa Qualcosa mi dice che è stato qui Secondo me gli alieni li hanno rapito e gli hanno messo una sonda anale Ma perché hai con gli occhi ali per i pelini? Perché hai un bellissimo Mi hai detto ora mi vendico Cazzo E' dietro un albero Si difende bene Quando fate un viaggio in macchina Ricordatevi sempre cosa non dovete fare Mi Mi Rizzica il culo Niente Voi lo viene convinto Al Burger King Ma baff Ma baffanculo Sono due ore Che chiamo sto cazzo di mappa Non ce l'ha raggiungibile E' incredibile Io l'ho chiamato tipo 14 volte 14 volte È incredibile No C'è un parola Oh Gio Dimmi Ma che cazzo Ma sto a dieta Eh vabbè Siamo al Burger King No se fanno Se fanno Ma che cazzo Ma quelli Sono gli occhiali di Marco Lino Ma sti cazzi di Marco Dove sta a fare Arrivati Madonna è stato un viaggio infinito Che è quella cosa Che è quella cosa Che è quella cosa Ma che cazzo di farla solo Adesso non c'è stava Ma che cazzo Che c'è scritto So cosa avete fatto Che vuol dire Che cosa hai fatto Che cosa hai fatto No ce l'ho messo Già c'è stava Ma che cazzo Ciao Ragazzi Io Mi dirigo verso gli street gorilla E basta Andiamo Andiamo a mangiare E poi dagli street gorilla Ci andiamo Io e voi Perché sono da solo Aggiornamento Sono davanti La palestra Si vede Degli street gorilla Questo vlog Doveva continuare Doveva essere un giornaliero Io vi avrei portato dentro Però alla fine Ho scelto loro Di fare un video Direttamente a parte dentro Quindi porterò un altro video In cui mi sfideranno loro Sono rimasto da solo Quindi questo vlog Finisce qua Lo continuerò domani O dopo domani Per voi comunque Nel secondo episodio Gli altri in fiera Marco è morto alla torilla Mi sono rimasti solo gli occhiali suoi E niente Bah Vedremo domani Ragazzi Ci vediamo domani Supportate questa serie Perché è un mini travel Carino Se volete ne faccio altri Quindi Spammi il like Lasciate un commento E ci vediamo nel prossimo video Ciao belli E entriamo